saluto da Heavy Metal Heaven. Oggi ospitiamo una giovane band technical melodic death metal che col suo primo EP si presenta in chiaroscuro, di nome e di fatto. Un EP con luci e ombre. Si potrebbe descrivere così, anche giocando col nome del gruppo, l'ultima uscita dei Chiaroscuro, band che nonostante il nome italiano proviene da Baltimora. Uscito lo scorso 28 marzo, mette in luce una certa personalità, ma anche la giovinezza del gruppo, sia per quanto riguarda la sua formazione recente, sia per quella anagrafica, almeno a giudicare dalle foto promozionali. Da un lato, il genere scelto non è affatto banale, specie per una band appena a inizio carriera. Parliamo di un death metal dalle due anime. Da un lato c'è quello più melodico, ispirata spesso ai Children of Bodom, ma senza mancare di influssi sia classici che più moderni. Il suono però è impostato in una maniera febbrile, spasmodica, con 1000 mutazioni e 1000 tecnicismi che a volte avvicinano il chiaroscuro persino al progressive. Il tutto è corredato dalla ottima voce di Cassiopeia, che non ha nulla da invidiare ai colleghi uomini, né quando spesso usa uno scream alla Alexi Laio, né quando passa a un growl profondo. Delle due anime del gruppo è proprio la seconda a essere la pecca principale di Chiaroscuro. La capacità del gruppo a livello strumentale sono indubbie, lo si sente anche al di là di una registrazione non proprio pulita come si usa nel genere di solito. Tuttavia, a tratti gli americani si perdono troppo dietro la volontà di strafare, di inserire tecnicismi e cambi di tempo a tutti i costi. La prova migliore di ciò è Some Beat, in apertura, variegata ma a tratti un po' troppo. Tende a perdere la via, pur ritrovandola altrove con alcuni passaggi degni di nota, specie quelli più melodici e bodomiani. Per fortuna, altrove il gruppo mostra che non c'è solo tecnica e voglia di strafare, ma anche idee musicali e talento, seppur ancora da maturare. La prova migliore di ciò è Hecatomb of Malevolence, canzone più focalizzata, forse perché più nuova, e l'unica a non essere compresa nel demo del 2024, non cambia molto strada rispetto alle altre. Tuttavia ha più direzione e si rivela più memorabile, grazie anche a una base più orientata al death tradizionale, a melodie efficaci e alla durata ridotta. Interessante anche la conclusiva A Song for Ghosts. Si rivela intrigante coi suoi spunti black metal a livello di atmosfere e a volte anche musicali, uniti a melodie non male e a un finale intenso, sentimentale. E anche Unbridled Darkness non è così male, soprattutto nei suoi elementi melodeusi. Luci e ombre, dicevamo all'inizio. In chiaroscuro ci sono entrambi, ma forse le prime sono un po' più delle seconde. Parliamo di un EP ancora acerbo, al cui interno la formula musicale è di sicuro da migliorare e perfezionare. D'altra parte, però, gli statunitensi sembrano del tutto in grado di farlo. Il lavoro davanti a loro non è poco, ma neppure troppo. Il talento che i chiaroscuro possiedono è già chiaro da questo EP. Confidiamo quindi di risentirli, magari neppure troppo in là col tempo, con qualcosa di più consistente e all'altezza delle loro capacità. Voto di Heavy Metal Heaven 68 su un massimo di 80 per gli EP. Per questa settimana è tutto. Se ti è piaciuta la video recensione puoi mettere like, condividerla e commentarla. Ti invitiamo inoltre a iscriverti al nostro canale e ad attivare la campanella delle notifiche per non mancare neppure uno dei video pubblicati ogni pochi giorni. Infine vieni a trovarci su Facebook, Instagram e Twitter. I link, come sempre, sono in descrizione. Ci vediamo la prossima volta!